si parte col death run sorriti alla telecamera ilè saluta gliela facci passare con la giacca e la cravatta non mi ricordo dove sta ah c'è un fume ah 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 dei pac uff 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 non è mai tanto sicuro per forza aspettare l'aereo uff faccio passare alla fine dei barili tanto pure screppiamo come di attenzion attenzion battajom go go picciapalle picciapalle no la palla non è picciapalle fai scoppiare no no attenzion la palla scoppio scoppio no come cazzo si fa a camo vabbè faccio vai prima tu vai ho tentato troppe volte vai facci vedere com'è le tue doti facci vedere le tue doti dai uff uff è per la prima volta è per la prima volta si passa vai nel portale uff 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 dobbiamo riprendere la seconda parte uff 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 uff